Mini recensione richiesta tramite donazione Patreon da Nadir che spero di rivedere molto presto. Buon Nadir mi chiede di parlare di un disco, quindi mini recensione musicale, disco del 1981, La Voce del Padrone di Franco Battiato. La Battiato era partito con musica d'avanguardia, prog, sperimentale, poi lentamente si era spostato verso, diciamo, una ricerca di una forma canzone più popolare, già con Patriots e l'Era del Cinghiale Bianco, precedente a questo. Con questa La Voce del Padrone, secondo me, sette canzoni, sette meraviglie. Si parte con l'inno Solitary Beach, che è un pezzo meraviglioso, nel quale si sente tutta l'influenza di Wave elettronica del periodo, filtrata però da dei testi grandiosi e da una composizione anche, sì, pop, ma piena zeppa di arrangiamenti e soprattutto di un modo di riporsi anche a livello di testi, come ho detto, a livello di melodie, stupefacenti. Il disco è per sette pezzi, sette copolavori, come ho detto. Bandiera Bianca, pur con il suo, diciamo, ritornello a effetto, in realtà è un testo magnifico. E un'altra volta il refrain è magnifico per quanto sono splendidi il basso, la batteria e il lavoro che fanno i sintetizzatori. Un pezzo, come ho detto, magistrale, per il quale si è detto anche troppo e che, io devo dire, poco. Insomma, Bandiera Bianca è un classico assoluto. Gli uccelli è anche esso un pezzo bellissimo, anche qui naturalmente tutte le influenze del nostro vengono messe insieme, poi Cucurucucù dopo ha venduto più di quanto ci si possa immaginare. Nel suo essere così, vista semplicemente dal classico ascoltatore medio italiano della musica pop italiana, vista così come una canzone così leggera, in realtà andrebbe testo, letto molto bene il testo, per capire quanto la poesia nasca anche in questa canzone che sembra così facile, che secondo me invece ha un livello compositivo clamoroso. Seguita poi da Segnale di Vita, altro capolavoro, altra corsa, qui quel refrain apertissimo, con quelle tastiere che mi ricordano quasi gli Ultravox, qualcosa di Fausto addirittura in questo Segnale di Vita. Battiato era in un periodo eccezionale, poteva comporre quello che voleva e questo è una pietra miliare, un disco storico che va avanti sempre meglio, con la mitica centro di gravità permanente della quale non credo di dover parlare io, che è un pezzo quasi pre-CCCP in questo senso. La chiusura poi è data da Sentimento Nuovo, che è un altro pezzo, boh, ma quindi cosa vi posso dire? Questo è puro pop elettronico italiano con Sprint and New Wave, con qualche anche accelerata punk incredibile, con un po' di voglia ancora vanquaria e sperimentale, che non manca assolutamente, dentro la forma canzone che il nostro però smembra in un certo senso e la ricompone con dei testi altissimi e con un arrangiamento talmente sofisticato e talmente intelligente da rendere questo disco un disco assolutamente imperdibile. Il link è qui sotto, secondo me è un capolavoro assoluto della musica italiana, uno dei più bei dischi di pop New Wave, chiamiamolo come volete, del periodo ed è uno dei migliori dischi di battiato in assoluto. Quindi per me acquisto obbligato, il link è qui sotto, donate su Prato, non mi piace, fate il cazzo che vi pare, ma soprattutto non mi pare mancare questo capolavoro della musica italiana che per un certo periodo incredibilmente è stato in casa un po' di tutti, pur essendo un disco in realtà molto più difficile di quello che sembra.